Federico, ma dove eri finito? Scusa, non mi sono dato la sveglia. Vabbè, non ti preoccupare, ma dove mi volevi portare? Vieni con me che ti porto in un posto molto bello. Ma Federico, ma dove stiamo andando? È una sorpresa. Ma non è che mi porti in un posto strano? No, no, tranquillo. Babbo. Ma vedi qui che schifezza che c'è in mezzo alla strada. Ma non si può fare così. Tutto così sporco, non si può nemmeno passare con la macchina. Sì. Ma io non ci posso credere, ma guarda qua che c'è. Mo scendi un attimo a prenderlo. Ma che vuoi? Ma vai tu! Ma Ma vai tu che sto non mi dà guidando. fastidio, ma vai tu! Vedi qui in che bel posto ti ho portato. E pensare che qui mi ci portava sempre mio padre quando ero piccola. Negli ultimi 10 anni questo posto è sempre rimasto così. Non è minimamente cambiato in questi ultimi anni. Ma dopo tutto quello che ti ho detto mi lanci il mozzicone per terra. Vabbè, Ma è solo un mozzicone, ma che vuoi che inguini? Federico! non capisci nulla. Federico, torna qua! Federico! Federico, te lo giuro, a me interessava che mi dicevi. Federico, te lo giuro, posso smettere quando mi pare e piace. Ma mi ascolti? Ma prima non c'era. Ma Embe? Pronto. Federico, sono 10 minuti che ti aspetto, ma mi spieghi dove sei? Sì, sono in macchina. Arrivo subito. Frate, ma dove eri finito? Scusa, non mi sono andato alla sveglia. Vabbè, non ti preoccupare, ma dove mi volevi No, vieni portare? con me che ti porto in un posto bellissimo. Ok. Ma Federico, dove stiamo andando? Ma Federico, ma dove stiamo andando? Oh, Federico! No, non ti preoccupare, vieni con me. Babbo. Vedi qui in che bel posto ti ho portato. Bello. Pensare che qui mi ci portava sempre mio padre quando ero piccolo. 10 anni fa era completamente diverso. È cambiato tutto in questi ultimi anni. Figo. Che c'è, Federico? No, no, niente, niente.